Buongiorno e ben ritrovati in diretta, eccoci qui, buon sabato, prima edizione di Antenna 3, anche oggi con molta cronaca. È un sabato che precede un po' la ripartenza, il rientro a scuola dei ragazzi la prossima settimana, è un sabato in cui dovremo purtroppo parlare ancora una volta di sicurezza stradale perché c'è stato l'ennesimo mortale, l'ennesima vittima della strada proprio a Treviso nella notte e ancora una volta la vittima è un ciclista. E poi parleremo anche delle proteste in corso per diversi motivi e a quelle che arriveranno nel pomeriggio. Sappiamo che a Vicenza c'è allerta per la manifestazione dei No TAV e invece a Mestre tra poco ci collegheremo con la nostra Ilaria Marchiori per il comitato che invece si oppone all'impianto agrivoltaico di Cassolaro. Allora andiamo a vedere prima di tutto l'homepage del Gazzettino, vediamo un po' i giornali su cosa puntano in questa giornata e come vi anticipavo dopo tutte le notizie, poi parleremo con il nostro Lorenzo Maier naturalmente di questa giornata finale alla Mostra del Cinema di Venezia. Il Gazzettino apre con la cronaca proprio da Treviso: travolge e uccide un ciclista di 27 anni a pochi passi dal centro. Il Gazzettino scrive: poi scappa con l'auto nel cuore della notte, rintracciato grazie ai video delle telecamere. In realtà questa dinamica è al momento al vaglio degli inquirenti. La vittima è un giovane dalle prime notizie che abbiamo di Carbonera, in bicicletta appunto lungo Viale Vittorio Veneto, che è uno dei principali accessi alla città, e un coetaneo dovrebbe essere anche il conducente della macchina che lo ha investito. E poi l'indagine per corruzione a Venezia, perché c'è la notizia che l'imprenditore Ching denuncia Claudio Vanin, il trevigiano che ha dato il via, lo ricorderete, alle indagini con le sue denunce, calunnie e falsità. Evidentemente vuole tentare di tutelarsi. È stata serafica la risposta di Vanin, che ha detto: ho già 18 querele, faccia pure. E poi un altro tema su cui torneremo tra poco: la bombola di gas che è esplosa nel campeggio di Alleghe. Eccola qua col racconto di una turista: mamma e figlia erano tra le lamiere della roulotte, le ho tirate fuori entrambe. Allora, vediamo, in regia ci sono Alessandro Granziera e Antonio Pol, che ringrazio oggi. Vediamo se è già pronta, mi pare di sì, in diretta la nostra Anna De Roberto, proprio dal luogo dell'incidente costato la vita a questo ragazzo di appena 27 anni, l'ennesimo ciclista tra l'altro di questa estate nera purtroppo in città per le due ruote. Anna, a te, buongiorno. Eccoci Lina, buongiorno, siamo proprio qui in Viale Trento Trieste, abbiamo raggiunto da poco il luogo dell'incidente. Allora, qui è venuto l'impatto, c'è ancora questo segno, no, posto dai vigili del fuoco, e a terra ci sono dei pezzi di macchina, poi anche qualche resto probabilmente della bicicletta. Cos'è accaduto? Il giovane di cui siamo riusciti ad avere conoscere l'identità davvero da pochi minuti, il suo nome era Marco Cararetto, come tu hai anticipato era residente a Carbonera, stava andando verso Porta Santi 40, quindi stava procedendo verso Treviso, si trovava qui praticamente sul ciglio della strada, è stato preso in pieno da un'auto guidata appunto, come hai anticipato, da un coetaneo che probabilmente stava correndo a forte velocità. La frenata è stata a circa di una decina di metri, lui è stato sbalzato, per cui davvero qui ci sono i resti, anche i segnali visibili dell'impatto. Qui vedete con i segni verdi sono proprio quelli delle forze dell'ordine, i carabinieri sono intervenuti sul posto, l'incidente è avvenuto intorno alle 3 di notte, quindi insomma, questa strada deve essere stata deserta e si deve essere anche prestata per diventare una pista in cui poter correre. Che cosa vi segnaliamo però in più rispetto a quello che è stato scritto sui giornali? In realtà l'investitore ha preso in pieno il povero Cararetto e poi ha percorso un altro centinaio di metri per fermarsi e chiamare le forze dell'ordine, quindi in realtà è stato lui ad avvisare le forze dell'ordine, non si è dato alla fuga, non si è fermato immediatamente, però è stato lui a chiamare. Le immagini delle telecamere di videosorveglianza sono state comunque visionate dalle forze dell'ordine perché hanno chiaramente purtroppo ripreso l'incidente e quindi mai dinamica può essere definita più chiaramente
chiaramente di così. Quindi al vaglio delle forze dell'ordine ci sono le immagini delle telecamere di videosorveglianza e poi ci sono anche le dichiarazioni proprio di questo ragazzo che è stato sottoposto a tutti gli accertamenti del caso, quindi l'alcol test ed esami tossicologici di cui ancora non possiamo fornirvi alcun tipo di risultato. È indagato per omicidio stradale, pare che appunto i due fossero coetanei, 26-27 anni. Qui con noi c'è Susanna Maggioni, che abbiamo invitato, prego Susanna, ed è presidente della FIAB di Treviso nonché anche consigliere a livello nazionale, ed è una voce autorevole quando purtroppo dobbiamo dare notizia di incidenti di questo tipo. È l'ennesimo ciclista, è stata un'estate davvero nera per chi sceglie le due ruote per spostarsi, magari anche visto che l'incidente è avvenuto nel cuore della notte, magari questo ragazzo aveva voluto passare una serata bevendo qualcosina e saggiamente aveva scelto di prendere la bicicletta per spostarsi. Questa è anche una delle ipotesi. Non voglio entrare nel merito di questioni sociologiche sul perché i ragazzi non trovando probabilmente alternative decidano di stordirsi, e parlo sia della vittima che della persona alla guida dell'automobile. Di sicuro va considerata una città in modo olistico, quindi lavorando sia sul fronte delle possibili alternative e sia sul fronte della mobilità. Una persona ha il diritto di spostarsi come vuole, in sicurezza, a qualsiasi ora del giorno e della notte. È stato detto che il ragazzo Marco, mi sembra che si chiamasse, non si trovava sulla pista ciclabile, questo non lo so, non so se è confermato, però guardiamo questa strada, guardiamo questa ciclabile, è una ciclabile pericolosissima. Io ho visto con i miei occhi persone con anni di esperienza di biciclette da strada cadere nel fosso. Abbiamo un cordolo strettissimo, abbiamo il fosso, abbiamo una strada che è troppo larga, troppo dritta e che, come ha detto lei giustamente, invita alla velocità. Quindi è urgente, so che fa parte anche del PUMS, quindi presumo che ci saranno degli interventi importanti in questo senso, ma non possono più essere rimandati. È urgente affrontare il nodo della velocità. È stato detto uno spazio di frenata di 15 metri, presumo, non sono una cima in matematica, ma presumo che il ragazzo andasse sicuramente sopra i 50 km/h. Questa è la dimostrazione di quello che tutte le statistiche, tutti gli studi scientifici ci dicono, che la velocità uccide ed è la prima causa di incidenti, di morte in ambito urbano, la velocità e la distrazione, e in ambito urbano non è possibile non estendere un limite di 30 all'ora, perché a 50 km/h, come purtroppo ne abbiamo l'ennesima dimostrazione, le possibilità di lasciarci la pelle sono 8 su 10, è come cadere dal terzo piano di un palazzo, e quindi è assolutamente indispensabile fare sì che le persone non superino questo limite, e non bastano purtroppo i cartelli, vanno adottate delle misure di moderazione della velocità. Ecco, poi si parla anche del fatto, questo non lo sappiamo ancora, se il ragazzo avesse o no le luci, il giubbino, eccetera, questo non lo sappiamo. Sì, sono tutti dettagli che ancora non sono stati resi noti. Ecco, però ci tengo a dire che non voglio entrare in una dinamica di colpevolizzazione della vittima, però parliamoci chiaro: se una persona alla guida di un'automobile va a 50 all'ora, 60 all'ora, 70 all'ora e magari sta anche guardando il cellulare, non c'è giubbino catarifrangente che tenga. Chiarissimo, chiarissimo Susanna. Allora, per chi non la conoscesse bene, siamo alle porte di Treviso. Lina, permettimi solo, grazie all'aiuto e alla collaborazione tecnica di Alberto Pivetta, di farvi vedere un po' questa strada. Allora, c'è questo passaggio che viene utilizzato dai ciclisti, ma molto spesso si utilizza proprio questa piccola lingua d'asfalto che, giustamente come sottolineava Susanna, è piuttosto stretta ed è proprio a ridosso del fossato, ed è qui, esattamente in questo punto, che la vittima è stata presa, spinta verso il fossato, e il volo di una decina di metri che ha fatto dalla sua bicicletta purtroppo
purtroppo gli è stato fatale. Restiamo anche noi in attesa di avere gli esiti degli esami tossicologici per capire se l'investitore alla guida sia stato o meno in condizioni alterate, il che potrebbe provare anche insomma, la gravità, aumentare anche la gravità di quello che è accaduto e di quello che dovrà poi pagare per il fatto di cronaca. Grazie Anna De Roberto ed Alberto Pivetta, grazie naturalmente alla FIAB come sempre per la testimonianza quando capitano purtroppo, e ne sono successe diverse quest'estate, da Viale della Repubblica al quartiere di San Liberale, ciclisti uccisi in strada. Adesso andiamo a quella che è stata invece una tragedia sfiorata nel camping di Alleghe, con una roulotte di una famiglia padovana in vacanza che è di fatto saltata per aria per una fuga di gas. Ferite ma vive per miracolo una 67enne e la figlia di 39 anni. Mi ha svegliato, è stata una bomba, ma una bomba di quelle micidiali. Si è sfiorata la tragedia al camping Alleghe di Masarè, nel Bellunese. È una mattina come un'altra in campeggio quando attorno alle 7:45 un boato scuote la valle del Cordevole. Un'esplosione fortissima che ha fatto letteralmente saltare in aria la roulotte privata di una famiglia di 3 persone residenti a Padova che ad Alleghe stavano trascorrendo le vacanze. Piovono vetri e pezzi di lamiera in tutte le direzioni. L'onda d'urto sradica le porte delle roulotte adiacenti e rompe i vetri dei bungalow delle auto. Sotto le macerie ci sono una donna di 67 anni e la figlia di 39. Miracolato il padre che al momento dello scoppio si era casualmente recato alla toilette. Nonostante il botto devastante, le 2 donne sono incredibilmente in buone condizioni. La madre viene trasportata dall'elicottero dell'aiuto alpin di Bolzano al Cafoncello di Treviso, riportando alcune ustioni ed escoriazioni, mentre la figlia viene trasportata con il padre all'ospedale di Agordo per accertamenti. Il racconto nelle parole di una signora che si trovava nella piazzola adiacente. Un forte boato e siamo usciti e abbiamo visto questo disastro e c'era sotto la signora e la figlia e abbiamo estratto la figlia e la mamma. Voi proprio subito li avete estratti? Subito sì, perché bisognava tirarle fuori. Le cause dell'esplosione sono al vaglio dei tecnici dei vigili del fuoco, anche se tutto farebbe propendere per una fuga di gas all'interno del caravan. Non più tardi di ieri la roulotte era stata oggetto di alcuni lavori proprio all'impianto del gas e quindi non si esclude una correlazione con lo scoppio di questa mattina, ma saranno le perizie tecniche a mettere l'ultima parola sulla dinamica dell'incidente, il cui esito avrebbe potuto essere ben peggiore sia per le condizioni dei familiari sia per la presenza di altre piazzole adiacenti dalle quali nessuna persona è rimasta coinvolta, fatto salvo per qualche danno di natura materiale. Praticamente lo spostamento d'aria ci ha rotto anche le porte delle nostre casette, eccetera. L'importante è che stiano bene loro, perché è la cosa più importante. Dopo i danni materiali, quelli si riparano. Questa dunque la testimonianza, lo avete sentito. Allora vi anticipavo poco fa che è anche un sabato di mobilitazioni, di proteste. Allora subito a Mestre con Ilaria Marchiori e Simone Merlo e con 2 rappresentanti, vedo, del comitato di Cassolaro per l'annunciata manifestazione contro l'impianto agrivoltaico. A te Ilaria, buongiorno. Buongiorno a te Lina, buongiorno ai nostri telespettatori. Ci troviamo qui in piazza a Favaro Veneto, dove i manifestanti sono arrivati poco fa partendo da Cassolaro. La manifestazione che è iniziata poco dopo le 10, una manifestazione pacifica, poi c'è stato un corteo anche con gli animali a seguito perché c'erano delle pecore. Vi voglio far vedere quanti sono i partecipanti a questo corteo, a questa manifestazione di cui avevamo già parlato nei giorni scorsi, per dire no all'impianto agrivoltaico a Cassolaro. Nelle campagne di Cassolaro stiamo parlando di 18 ettari e, come hai anticipato, siamo qui proprio con 2 membri del comitato. Partiamo da Roberto Vivian. Allora, tantissime persone, avevate chiesto una folta partecipazione nei giorni scorsi, ci eravamo visti, così è stato, siete in tantissimi e quindi la vostra voce non
non può non essere ascoltata. Sì, io ringrazio innanzitutto tutti quelli che hanno partecipato, ringrazio anche voi organi di stampa perché siete comunque la nostra voce estesa. Abbiamo cercato di riunire tutta la popolazione del piccolo borgo di Cassolaro, sono qualche centinaio di anime, oggi hanno partecipato quasi tutti, consideriamo che molti sono anziani per cui non hanno potuto esserci, ma quello che più in questo momento preme è che il messaggio sta arrivando a destinazione. È sicuramente solo l'inizio di questa nostra battaglia che non vuol essere solo legata alla piccola città, alla piccola borgo di Cassolaro, ma vuole estendersi anche alle altre aree che saranno interessate dall'agrifotovoltaico come Dese, Tessera, Mogliano, che prevede comunque che ci siano più di 150 ettari di agrifotovoltaico in una zona agricola come il Comune di Venezia che conta il maggior numero di imprese agricole, e forse questo non è stato considerato da chi a luglio ha emanato questo decreto che prevede purtroppo che fino a 300 metri dalle aree autostradali si possa andare a fare questo tipo di intervento. Qui c'è anche Luca Pollazzone, sempre il Comitato Cittadini Cassolaro, voi siete molto preoccupati. Ma noi siamo preoccupati dall'agosto dell'anno scorso perché di fatto quando è emerso che erano previsti questi progetti così impattanti che andavano a distruggere la nostra frazione e tutto il territorio di Favaro Cassolaro, che peraltro è una zona, come continuiamo a ribadire da ormai oltre un anno, è una zona peraltro prevista a bosco, quindi tutelata per un verso, è che questi progetti non guardano niente, passano sopra a tutto. Attualmente il progetto dei 18 ettari di pannelli è in valutazione impatto ambientale. Abbiamo la centrale che è già stata approvata, sono 13.000 metri quadri che vengono posizionati a 7 metri da un'abitazione. Non esiste, noi continuiamo a ribadire, come ha ben riassunto Roberto, che abbiamo molteplici aree in zona Venezia che possono essere idonee dove posizionare i pannelli. I pannelli fotovoltaici hanno loro giusta collocazione sopra i capannoni, ne abbiamo 92.000 in Veneto. Ecco, parlavate anche di Marghera poco fa. Sì, certo, anziché andare a consumare suolo che produce cibo, perché l'abbiamo visto tutti, siamo partiti dai terreni dove sono previsti gli impianti e sono attualmente coltivati e sono sempre stati coltivati. Marghera invece ha molteplici zone inquinate che non possono produrre niente, non si raccoglie neanche l'erba di quei terreni attigui alle fabbriche. I pannelli trovano la loro giusta collocazione là, sono ettari di terreno che non fa nulla. Perché dobbiamo andare a sperperare terreno sano che produce cibo? E questo non riusciamo a capire perché non venga dall'alto questo buon senso, io dico, perché non è una richiesta che non sta né in cielo né in terra, è una richiesta che ha delle motivazioni valide. Abbiamo 147 metri quadri di suolo occupato pro capite in Veneto e abbiamo già le strutture dove posizionarli, perché andiamo a perdere quei pochi terreni che sono rimasti che producono cibo? Ecco, tra l'altro voi avevate fatto un invito preciso, ovvero avevate chiesto al sindaco Brugnaro di essere qui oggi a vostro fianco, però non si è presentato. No, il sindaco ci ha mandato a dire attraverso il presidente della municipalità e un assessore che purtroppo per altri impegni non poteva esserci. Hanno tutti rinnovato il loro appoggio, però io devo dire è difficile voler prendere il gatto quando è già scappato da casa, nel senso che in questo momento noi non abbiamo bisogno di un appoggio, abbiamo bisogno di mani e di cervelli che lavorano con noi per andare in regione a dire no e a fare in modo che la regione bocci definitivamente questo tipo di interventi, ma non solo su Cassolaro, anche sulle altre aree. Cioè, è comprovato il fatto che ci devono anche spiegare l'utilità, perché a oggi l'unica cosa utile è che qualcuno guadagna e le nostre bollette aumentano, i prezzi delle case diminuiscono. Perché? Perché sono svalutate e il terreno non lo vuole più nessuno. Che qualcuno ci venga a spiegare, di quelli che a luglio hanno approvato questo bellissimo decreto, qual è l'utilità per i cittadini. Allora noi ci siederemo con loro a parlare, sicuramente.
Ringrazio Roberto Viviani e Luca Pollazzon, tutti i cittadini che ci hanno rilasciato le loro dichiarazioni anche prima dei nostri collegamenti. Se non ci sono domande, Lina, io qui da Favaro Veneto restituisco la linea allo studio. Grazie Ilaria, grazie naturalmente per questo collegamento, anche per le immagini. Abbiamo visto quanta gente davvero ha partecipato in questo sabato mattina a questa mobilitazione e tra l'altro si preannuncia un sabato blindato, quello di oggi a Vicenza, come vi anticipavo, per le manifestazioni che si svolgeranno nel pomeriggio tra la zona Fiera e il centro cittadino. Gli attivisti dei centri sociali hanno infatti indetto una manifestazione che partirà dal bosco di Caalte, dove hanno allestito il Woods Climate Camp, per un corteo in direzione della stazione ferroviaria. Agli attivisti si uniranno anche le associazioni pro-Palestina, che saranno a partire dalle 16 impegnate in un sit-in in Viale dell'Industria. L'ultima manifestazione dei centri sociali, lo ricorderete, in concomitanza, ecco qua le immagini, con la Fiera Oro, fu il 20 gennaio, quando alcuni manifestanti che protestavano contro la presenza di padiglioni considerati vicini a Israele uscirono dal percorso stabilito forzando il cordone delle forze dell'ordine e scontrandosi. Avete visto le immagini, le ricordate bene, facemmo quella volta una diretta piuttosto lunga ed esaustiva con i colleghi di Vicenza dal posto, scontrandosi con le forze di polizia, circostanza in cui rimasero peraltro feriti anche alcuni agenti. Allora vedremo nel pomeriggio e soprattutto all'interno dei nostri telegiornali della sera, in particolare nell'edizione del Veneto, come andrà questo pomeriggio, se si ripeteranno degli scontri. Di certo la città si è attrezzata a livello di ordine pubblico per cercare di sventare questa situazione. Vedremo. Allora torniamo alla cronaca con il processo a Diletta Miatello, l'ex vigilessa che deve rispondere del massacro dei genitori nella villetta di San Martino di Lupari. Arrivati gli esiti della perizia psichiatrica, la donna tornerà in aula mercoledì prossimo. Capace di intendere e di volere. È questa la conclusione della perizia psichiatrica affidata ad Alessandro Saullo, eseguita su Diletta Miatello, l'ex vigilessa di San Martino di Lupari, in carcere a Montorio, accusata dell'omicidio degli anziani genitori. Era la notte del 27 dicembre 2022, quando in questa villetta di San Martino di Lupari si consumò il tragico fatto di sangue. Fu la sorella, la mattina dopo, a trovare senza vita la madre Angela Sarto, 84 anni, massacrata con oggetti contundenti sul corpo e sulla testa, mentre il padre, Giorgio Miatello, 89 anni, fu soccorso agonizzante per i colpi ricevuti con un bastone e vasi di terracotta. L'anziano morì 2 mesi dopo. Diletta Miatello al PM ha raccontato una storia di violenze in famiglia subite da entrambe le sorelle. Mercoledì prossimo in tribunale a Padova la donna sarà interrogata dal PM mentre la sua legale si prepara al controesame della perizia psichiatrica che potrebbe aprire le porte all'ergastolo per la sua assistita. È chiaro che non abbiamo letto con piacere gli esiti della perizia, però devo evidenziarle innanzitutto un punto che riguarda l'approccio metodologico. Il mio consulente professor Terranova aveva espressamente chiesto di poter fare l'analisi del capello della signora Miatello in modo da poter verificare la tesi che noi abbiamo sempre sostenuto, cioè che ci fosse una intossicazione da benzodiazepine di tale intensità da poter determinare una, seppur transitoria, incapacità di intendere e di volere. Diletta Miatello, mercoledì sarà in aula una persona malata, ribadisce l'avvocato. E ci dispiace moltissimo che non si siano esplorati tutti gli aspetti di un tema così delicato, soprattutto perché nelle conclusioni del perito si afferma che la signora Miatello è una persona malata, cioè è una persona affetta da una malattia psichiatrica.
Così dunque la legale. E lunedì invece sarà eseguita l'autopsia, ci spostiamo in provincia di Udine, sui corpi di Alessandra Freschet e Simone Fant, morti nello schianto dell'ultraleggero al campovolo di Premariacco. Il padre della quindicenne di Roveredo in Piano ha deciso di avvalersi di un consulente tecnico per la ricostruzione della dinamica. La prossima settimana partirà anche il supporto psicologico per i compagni della ragazza, le loro famiglie e i professori del Volta. Al dolore insopportabile per la perdita di una figlia c'è la necessità di seguire le indagini ed essere tutelati e informati su tutti gli sviluppi. Ecco perché il padre di Alessandra Freschet ha deciso di affidarsi a un legale, l'avvocato Laura Ferretti, per avere un appoggio fidato in questa fase ma anche in tutte quelle successive che riguarderanno le coperture assicurative anche della scuola e gli accertamenti di responsabilità. Lunedì sarà svolta l'autopsia sui corpi della ragazza e dell'istruttore di Reana, Simone Fant. Ci sono pochi dubbi su quella che è stata la causa del decesso, ovvero le ustioni gravissime riportate dopo l'incendio dell'ultraleggero schiantatosi al suolo al campovolo di Premariacco. Ecco perché non ci saranno consulenti di parte ad assistere all'esame autoptico. Il padre di Alessandra ha invece deciso, insieme all'avvocato, di servirsi di un consulente di parte per la ricostruzione della dinamica dell'incidente e le verifiche sui rottami del velivolo, che possa monitorare le indagini della procura e rispondere ai dubbi che inevitabilmente sono presenti nei pensieri dei familiari di Alessandra. L'Istituto Volta e l'azienda sanitaria di Udine intanto hanno attivato un servizio psicologico di supporto per i ragazzi che hanno assistito alla morte della compagna quindicenne nello schianto al suolo dell'ultraleggero. Il percorso di sostegno e accompagnamento sarà sviluppato dal Servizio Minori e Famiglie di Udine. Sono già stati calendarizzati per tutta la prossima settimana una serie di interventi di gruppo, sia con i ragazzi che erano presenti al momento dell'incidente, sia con tutta la classe e con coloro che alloggiano nel medesimo convitto in cui era ospitata la vittima. Sono in programma anche interventi sui genitori degli alunni e sui professori provati dalla vicenda. Questo dunque, l'avete sentito, la ricostruzione con gli aggiornamenti e ora le accuse rivolte al pilota e l'analisi di quello che può essere davvero successo quel tragico pomeriggio. Allora, qualsiasi incidente non ha un'unica causa, certo. Ha una somma di tanti fattori che mescolati tutti in una situazione particolare creano poi l'evento negativo. Certo. Sulle informazioni che ho avuto io sembra un errore del pilota, ma in aviazione cosa succede? Una volta che succede un incidente si fa un'indagine e quando si conclude l'indagine si attribuisce la colpa a chi effettivamente può avere la colpa di aver provocato questo incidente. Poi mi risulta non è che è stato uno che ha avuto tanta esperienza in questo settore, può essere anche questo un motivo. Dice che non aveva tanta esperienza? Sì, è giovane, ha appena avuto il titolo, poi questo lo farà l'inchiesta a stabilire quello che è successo. Sono queste le parole del pilota nonché istruttore ed esaminatore Eric Kustascher, che prova ad analizzare la situazione in maniera oggettiva senza voler lanciare accuse dirette, specificando infatti che le indagini devono ancora volgere al termine. Appare quantomeno credibile però che tra le condizioni atmosferiche e alcune problematiche del velivolo ci sia stata anche una componente derivata dall'errore umano che ha poi portato alla tragedia in cui hanno perso la vita Simone Fant e Alessandra Freschet. Guai però a demonizzare una categoria o i voli in generale. Ci sono molti più incidenti in macchina o in moto che con gli aerei, soltanto che quando capita in cielo fa molto più effetto. Dico in Italia, no? Ah, ok. E cosa comporta questo? Che l'eco di tutte le lamentele e tutto quanto si concentrano poi sull'aeroplano. L'aeroplano è pericoloso, eccetera. L'aeroplano per nulla è pericoloso. Okay. Comunque criminalizzare subito una categoria è completamente sbagliato. Va bene. Okay. Incidenti sono stati e ci saranno ancora. Il compito nostro è far chiarezza su quello che è successo e far sì che si evitino determinati comportamenti o situazioni che possono creare altri di questi incidenti. Ecco.
Torniamo alla cronaca, l'omicidio di Paderno del Grappa, l'assassino di Bled Ardedi, al 39enne ucciso a coltellate in un boschetto di via Carpini, ha chiesto di essere giudicato con rito abbreviato. Il giovane, oggi 18enne, quando massacrò lo scorso 20 gennaio la vittima era ancora minorenne. Il ragazzo potrà beneficiare dello sconto di 1/3 della pena previsto sulla base delle regole differenti dal processo ordinario che caratterizzano i procedimenti della procura minorile. Il ragazzo reo confesso, identificato dai carabinieri, aveva raccontato quei terribili momenti quando accoltellò più volte Dedia, un delitto che sconvolse naturalmente, lo ricorderete, la comunità di Paderno del Grappa, di Pieve del Grappa. Assolte le 12 persone accusate di aver compiuto manifestazioni usuali del disciolto partito fascista per quanto avvenuto il 10 luglio del 2022 durante la commemorazione dell'eccidio di Schio. Alcuni partecipanti fecero il saluto romano al grido di presente. La Procura Vicentina con l'APM Serena Chimici contestava la violazione dell'articolo 5 della legge Scelba. Il Tribunale ha deciso per l'assoluzione recependo l'impostazione del difensore di 9 imputati, avvocato Gabriele Bordoni. Il legale ha segnalato nella sua difesa pronunce della Cassazione su casi analoghi, in particolare le sezioni unite dell'aprile 2024, un orientamento di giurisprudenza consolidato secondo cui per avere rilevanza penale le condotte devono rappresentare un concreto pericolo di riorganizzazione del disciolto partito fascista, mentre vanno esclusi contesti di rievocazione o commemorazioni ritenuti incapaci di integrare quel rischio. Una soluzione c'era già stata proprio a Vicenza per attivisti che parteciparono al rito del presente sempre per l'eccidio di Schio. Continuiamo con la cronaca, andiamo a Treviso perché c'è da registrare l'ennesimo danneggiamento in un istituto scolastico. Ve ne abbiamo raccontati diversi purtroppo nei giorni scorsi, dal liceo Duca degli Abruzzi allo scientifico Da Vinci. Ci sono stati diversi episodi, qui il contesto sembra un pochino differente. Non è detto in realtà che si tratti di una baby gang, potrebbero anche essere solamente dei ladri. Il sito di Treviso Today punta sulla baby gang alle scuole ex Bianchetti, siamo in quel di Santa Bona, un quartiere di Treviso. Obiettivo di un grave atto di vandalismo, scrive la redazione, messo a segno da ragazzini. Intanto la MOM ha annunciato che sarà incrementato il numero di vigilantes a bordo dei mezzi, magari di questo ne parleremo più tardi. A Padova invece c'è un altro problema purtroppo comune a molte delle nostre città, quello dei topi, dei ratti in centro storico, che in queste settimane di grande caldo è stato evidentemente particolarmente accentuato. A denunciarlo sono i residenti che la nostra Chiara Gaiani con Tommaso Migot ha sentito. Da Padova con Tommaso Migot che ha appena ripreso un topo scorrazzare lungo le rive sul Troncomestro. Ci troviamo nell'area di Ponte Molino con Wanda Pellizzari, che ringraziamo proprio per parlarvi di questa situazione. Il gran caldo di questo ultimo mese e mezzo ovviamente ha fatto in modo purtroppo che la cosa peggiorasse, ma sono numerose le segnalazioni, Wanda Pellizzari, che lei riceve dai residenti sulla presenza di topi in tutto il centro storico. Beh, la situazione è veramente in questi ultimi tempi molto grave, degrado e soprattutto anche sporcizia, soprattutto anche pericolosità. Purtroppo abbiamo i topi che girano indisturbati in pieno centro della città. Mi mandano segnalazioni anche perché è difficile fotografare l'istante in cui c'è il topo, lo vedi scappare, però ce ne sono numeri, qualcuno sono riuscita a fare il fermo immagine, ma insomma via Squarcione, via Boccalerie, via Dante, ecco, insomma diciamo che la cosa è molto peggiorata. Io non so se sia, molto probabilmente il caldo influisce, però è comunque una situazione che va segnalata. Che crea tra l'altro disagio anche a molte attività commerciali, parliamo anche della zona del Salone dove sono presenti molte attività che sono legate al food, Wanda. Beh, certamente, tant'è che l'anno scorso proprio sotto al cestino proprio dell'angolo tra Piazza dei Frutti e la Piazza delle Erbe c'è un cestino appunto che presentava dei buchi che davano sul sotterraneo. Beh, lì ne ho fotografati una marea
Area, ho segnalato la cosa all'assessore Ragona, il quale per fortuna mi ha cementato quei buchi e da lì non escono più, però da lì non escono più, ma escono dalle altre parti. Questa è sicuramente una situazione che va presa in mano, deve essere fatto un provvedimento. Il Salone è una delle aree più pericolose, più a rischio della città, del centro storico. Ma certamente sì, perché insomma non si può negare che sotto al Salone ci siano da anni, da decenni, non so da quanto tempo ci siano i topi. Ecco, io non so come si possa fare, certamente non sono io vedo poi i frutti, nel senso che salgono indisturbati, posso anche dire, probabilmente in cerca di cibo, probabilmente il sottosalone con gli odori, però è pericoloso e danneggia anche l'immagine. Adesso sotto al Salone non li abbiamo più visti, onestamente non ne ho visti, però girano per le strade probabilmente in cerca di cibo, ma so che è un'operazione titanica, però qualcosa bisogna fare, qualcosa bisogna incominciare a fare, perché altrimenti si dice ma non si può. Non è così che si va, incominciare bisogna e qualcuno saprà come si fa. Ecco, un'ultima cosa, ci troviamo a Ponte Molino proprio perché i residenti di questa zona della città, una zona storica, una delle porte di accesso antiche al centro storico di Padova, hanno scritto una mail al comune anche proprio per la situazione del tronco maestro che insomma dove ci sono più erbacce forse che acqua. Ma infatti sono stata contattata 2 giorni fa da alcuni di questi residenti che insomma mi conoscono, mi hanno detto Wanda, guarda che noi vogliamo scrivere una mail al comune, all'amministrazione comunale, proprio per denunciare quella che è la situazione del tronco maestro che poi voi avete adesso documentato con le fotografie, ed è una situazione gravissima. Appunto avete visto proprio orora il topo che corre, quindi insomma la situazione è grave, qualcosa bisogna fare. Allora, noi abbiamo raccolto la denuncia attraverso Wanda Pellizzari di quello che accade in città, ovviamente questa è una situazione che continueremo a seguire. Grazie a Chiara, grazie naturalmente ai nostri colleghi da Padova e a Wanda Pellizzari. Allora noi ci fermiamo adesso per qualche istante di pubblicità, tra pochissimo con altra cronaca. Eccoci di nuovo in diretta con la prima edizione di Antenna 3 in questo sabato, in cui davvero non manca purtroppo la cronaca, non mancano le manifestazioni di protesta, lo avete sentito, sabato che appunto annuncia la settimana di settembre in cui un po' tutto riparte, comprese le scuole. Allora, oggi era il giorno dell'ultimo saluto a uno dei 2 alpinisti, giovani alpinisti morti sulla Marmolada. Lo vedete dalle immagini, una folla commossa ha partecipato ai funerali di Filippo Zanin, morto assieme al collega e amico Francesco Favilli, cadendo dalla via Don Chisciotte sulla parete nord della Marmolada. L'ultimo saluto nella chiesa arcipretale di Fonte Alto è stato presieduto da Don Francesco Fabris, il sacerdote che aveva celebrato il matrimonio con Giulia 5 anni fa. È stata proprio la moglie, assieme a una delle sorelle, ad amici e colleghi di lavoro, a dare al termine del rito religioso una testimonianza sul giovane alpinista dipendente dell'azienda Scarpa di Asolo. Tutti ne hanno ricordato il carattere gioviale, capace di attirare attorno a sé tanti amici anche nelle passeggiate, nelle scalate in montagna. Presente al rito funebre anche la piccola figlia Emma di 2 anni, i genitori Fernanda e Pierluigi, i fratelli Eleonora, Edoardo e Marta, stretti in un dolore ancora senza risposte. Attorno a loro l'abbraccio di tutti i parenti e dell'intera comunità di Fonte, che si è fermata e numerosissima ha partecipato alle esequie. Presenti al rito anche il sindaco Matthew Sommadossi e i colleghi dell'azienda Scarpa di Asolo. Un lungo corteo ha poi accompagnato la salma al cimitero. E tra l'altro durante le vacanze ha perso la vita, vediamo sempre nel sito di Treviso Today, anche un giovane cuoco che lavorava proprio nella Marca trevigiana, un 22enne, Faras Hassen, ha perso la vita in Tunisia dove si trovava per fare visita alla famiglia, è morto in un incidente stradale, lavorava al ristorante L'Ammiraglio di Volpago del Montello, con la titolare che lo ricorda sconcertata, era un bravo ragazzo, dice siamo sconvolti, quindi un'altra vittima purtroppo di un momento di svago, un momento di tranquillità che si è trasformato invece in tragedia.
Queste sono state giornate anche in cui una forte perturbazione, la preoccupante ondata di maltempo di giovedì ha attraversato la nostra regione. Fortunatamente i danni sono stati limitati, ma a Campo San Piero, dove appunto c'era grande attenzione per questa nuova ondata di precipitazioni, molti cittadini sono alle prese con i danni subiti a maggio dopo la rottura dell'argine del Muson. Per loro una notizia importante: online nel sito del comune i moduli per la ricognizione predisposti dal commissario straordinario. Non si tratta ancora di veri e propri ristori, ma un primo passo in quella direzione è stato posto dall'arrivo dei moduli inviati dal Dipartimento della Protezione Civile attraverso ANCI, destinati ai cittadini e alle aziende colpite a Campo San Piero dalla rottura dell'argine del Muson lo scorso 17 maggio. Erano le 3 nel cuore della notte quando una falla di una ventina di metri portò decine e decine di ettolitri d'acqua in case e aziende vicine al letto del torrente, mettendo in ginocchio famiglie e attività produttive. Sul sito del comune adesso sono pubblicati i moduli che serviranno per una prima ricognizione dei danni subiti. Ci sono 2 specifici moduli, un modulo per i privati, per le famiglie, e un modulo diverso per le aziende. Sappiamo che abbiamo avuto anche noi delle aziende coinvolte. In questa prima fase è più che altro una ricognizione che deve fare il commissario straordinario, perché le cifre che lui ha a disposizione sicuramente non copriranno i costi. Però è una ricognizione che poi serve per andare a richiedere a livello centrale a Roma ulteriori risorse per coprire i danni subiti. Gli uffici comunali sono disponibili per i cittadini. I moduli andranno inviati entro e non oltre il 7 ottobre al comune di Campo San Piero via mail o via PEC o consegnati a mano all'ufficio protocollo. Nel frattempo, come segno di vicinanza, il comune ha attivato un conto corrente solidale dove effettuare donazioni a sostegno delle famiglie alluvionate. Abbiamo anche delle associazioni, tra l'altro, che si sono attivate per raccogliere fondi sia a Rustega che a Campo San Piero, e quindi abbiamo pensato che questo può essere un contenitore unico dove convogliare tutte queste forme di solidarietà che poi dirotteremo ai cittadini coinvolti. Vedremo se valutare le situazioni magari quelle più critiche, più fragili, o comunque un po' a tutti. Parliamo di famiglie. Abbiamo aperto questa edizione parlando dell'ennesima vittima sulla strada e purtroppo continuiamo a parlare di sicurezza stradale con il servizio che la nostra redazione di Vicenza ha preparato sul dolorosissimo addio al piccolo Lorenzo Albanese, il bimbo di appena 2 anni, morto dopo 3 settimane di agonia in seguito all'incidente con la sua famiglia in Valsugana. È arrivata alle 10, puntuale, la salma di Lorenzo Albanese nella chiesa dei Santi Gervasio e Protasio, dove era stato battezzato da poco. Ad accogliere il carro funebre il silenzio della sua torre di Quartesolo, decretato dal sindaco che ha proclamato il lutto cittadino per l'intera giornata. Ad accompagnare la piccola bara bianca per le esequie i genitori Anna e Emanuele, che riportano ancora ben visibili sul corpo i segni del drammatico incidente sulla Valsugana in cui ha perso la vita il piccolo Lorenzo dopo 18 giorni di agonia. Un silenzio denso di commozione nella chiesa strapiena accompagna la famiglia verso l'altare. Troppo grande il dolore per una perdita così prematura di un bimbo di appena 2 anni. Eppure la forza della fede dimostrata dai genitori in questi giorni è talmente forte che il parroco Don Davis Gennaro ha voluto ringraziarli all'inizio della sua omelia. Quindi ve l'ho già detto più volte, grazie per la vostra testimonianza, grazie per la vostra forza, grazie per questa vostra speranza che ci dimostrate. Perché tante volte parliamo di fede, di resurrezione, di speranza con la bocca, ma viverla è diverso. E allora oggi loro confermano un po' la mia fede, questa fede che dice il Signore è risorto, Lorenzo è risorto. Dio manda il suo angelo per sostenerci, Dio ha mandato il suo angelo, il nostro piccolo Lorenzo. Quante cose buone ha portato nella vostra vita in questi 2 anni. L'altro giorno Manuel diceva, troppo perfetto, era troppo perfetto quello che stavamo vivendo. Tanta la commozione tra i partecipanti, tanti fiori bianchi e il desiderio di esprimere vicinanza a Lorenzo nella sua bara bianca, sopra la sua veste candida del battesimo.
La sua foto con Topolino e il suo pupazzo preferito a tenergli compagnia e a lato un cuore di fiori bianchi. In tanti hanno voluto contenere in un abbraccio infinito Anna e Emanuele. Ti ricorderemo sempre con grande amore. I tuoi amici del nido, i loro genitori, le educatrici, il personale ed il consiglio di amministrazione del Matteazzi. Vi siamo vicini col pensiero e col cuore in questo momento di grande dolore, con affetto profondo e sincera vicinanza. Rimaniamo alla cronaca, andiamo a sentire l'operazione che ha permesso di stroncare un imponente traffico di stupefacenti destinati ai rave party del Triveneto. Sono centinaia le cessioni di droga, soprattutto chetamina, che un 25enne e un 29enne avevano smerciato nei rave party del Triveneto. Per i due giovani erano scattate le manette nel maggio scorso, quando i carabinieri di Castelfranco, dopo un'indagine certosina, li avevano identificati ed arrestati. L'accusa per loro è detenzione e spaccio di sostanze stupefacenti. Oltre alla chetamina, i due pusher erano stati trovati in possesso di ecstasy, marijuana e hashish. Ma le indagini non si sono fermate. I successivi approfondimenti investigativi svolti dai militari dell'Arma sotto la direzione della Procura della Repubblica di Treviso hanno consentito di accertare l'entità dello spaccio dei due arrestati. Non solo, al vaglio dell'autorità giudiziaria si è aggiunta la posizione di un 40enne italiano deferito in stato di libertà. Avrebbe messo a disposizione dei due spacciatori la propria abitazione per svolgere l'illecita attività di consumo e spaccio della pericolosa sostanza. Ed ancora i carabinieri hanno deferito in stato di libertà un 60enne incensurato vittoriese che in un terreno agricolo di sua proprietà aveva coltivato alcune piante di cannabis alte più di 2 metri. I militari hanno sequestrato nel garage dell'indagato anche una tenda box per la coltivazione dell'illecita sostanza completa di lampade e riscaldatori e in casa hanno trovato circa un etto di marijuana. Ora una notizia arrivata da pochissimo che riguarda il centro storico di Treviso, perché in mattinata in un negozio di abbigliamento di Vicolo Rialto 3 soggetti, 2 donne e un uomo, hanno scippato la titolare del negozio sottraendole dal portafogli custodito all'interno della borsa circa 150 euro in contanti per poi darsi alla fuga. Sono in corso indagini da parte della Polizia di Stato, quindi poi vedremo se saremo anche in grado di collegarci di nuovo con Anna De Roberto dal centro città, se ci saranno aggiornamenti su questa vicenda. Allora, dicevamo, con l'inizio dell'anno scolastico l'azienda di trasporto MoMa ha deciso di potenziare i controlli contro baby gang e aggressioni al personale. In arrivo 10 vigilantes sulle tratte più calde. L'azienda ha appena chiuso una procedura di gara. Quando saranno tutti in esercizio il servizio saranno circa 10 comprensivi, ma che avranno dei turni importanti. Da sperimentale a strutturale saranno 10 una volta a regime i vigilantes impiegati in funzione anti-baby gang e non solo ovviamente sui mezzi della MOM. La società di trasporto pubblico locale della Marca ha chiuso le procedure di gara nei giorni scorsi, si parte quindi con il nuovo anno scolastico. È una società attrezzata per fare questo tipo di servizio. È importante, è primaria a livello nazionale e quindi sarà pronta con noi a fare questa tipologia di intervento che dovrà dare la sicurezza ovviamente massima al personale. Personale ma anche utenza, aggiunge il presidente Coladon, e questo soprattutto sulle linee più calde come la Conegliano-Pieve di Soligo, più volte finita agli onori delle cronache per risse e aggressioni nei confronti dei conducenti. Il servizio sarà mirato. Non è che tutta la provincia di Treviso sia una provincia a rischio, la provincia di Treviso è una provincia tranquilla, le forze dell'ordine fanno il loro dovere, lo fanno molto bene. E noi dobbiamo garantire la sicurezza nelle aree dove c'è più criticità. Si tratta del primo dispositivo strutturato in materia tra i primi servizi del genere a livello nazionale. Il numero sarà un numero importante, ovviamente anche la spesa è importante, ma su questo a noi interessa soprattutto la sicurezza più che la spesa,
per dare sicurezza a chi monta in autobus è la funzione principale di MOM. Allora abbiamo detto, mancano pochi giorni al ritorno sui banchi di scuola. La Polizia Locale di Conegliano ha deciso di rafforzare i controlli proprio all'esterno degli istituti e nelle aree sensibili già dalla mattinata del primo giorno, mercoledì 11 settembre. Intanto il sindaco Chies fa sapere che per gli agenti sono in arrivo i taser. Un dispositivo con 2 pattuglie, tra cui l'unità cinofila, che presenzieranno 4 uomini e l'unità cinofila schierati già dalla mattinata d'inizio dell'anno scolastico. La Polizia Locale di Conegliano rafforza la presenza sul territorio per l'avvio delle scuole mercoledì 11 per vigilare e prevenire episodi di aggregazioni di ragazzi violenti o sopra le righe. Ogni anno intensifichiamo i controlli sempre nella zona della stazione ferroviaria e dell'autostazione, perché è la zona di maggior confluenza degli studenti. Quindi a inizio anno ancora si è un po' euforici e quindi necessita un po' di ordine. Attrezzeremo di taser, la nostra polizia locale, riteniamo di aver fatto molto, però abbiamo anche chiesto a loro un lavoro supplementare. Con l'amministrazione comunale e con i commercianti si stanno intavolando alcuni discorsi per instaurare sia un rapporto di collaborazione ma anche dei dispositivi di controllo preventivo. Pattuglie su tutti i comuni, ma sono il centro cittadino e l'Interland coneglianese i punti più interessati dai controlli. La zona del Biscione, Corte Vespucci e Corte delle Rose, luogo quest'ultimo non visibile dalla via principale, per questo terreno privilegiato da scorribande giovanili, dove negli ultimi giorni si sono infatti verificati alcuni disordini. È un passaggio quotidiano che facciamo con le pattuglie, cercheremo di intensificare proprio in virtù di alcuni fatti che sono successi ultimamente, quindi già da ieri era presente l'unità cinofila, stamattina c'era la pattuglia piedata e continueremo anche nei prossimi giorni. Intanto le forze dell'ordine hanno identificato 2 dei 4 giovani tra i 16 e i 20 anni, 2 ragazzi e 2 ragazze che lo scorso maggio avevano derubato e aggredito, rompendogli il naso con calci e pugni e procurandogli diversi giorni di prognosi, il titolare di origine cinese del bar adiacente alla stazione. Titolare che non vuole rilasciare nessuna dichiarazione ma che si dice sollevato. Soddisfazione espressa anche dal sindaco Chies. A distanza di mesi che si arrivi alla chiusura di un'indagine, si arrestino i responsabili, vengano condotti alla giustizia, sperando che poi rimangano anche nelle patrie galere per un bel po', è ciò che ci auguriamo tutti. Sicuramente la società non è quella che vorremmo noi da certi punti di vista, alcuni ragazzi hanno perso forse l'orientamento, meglio farglielo ritrovare. E allora dicevamo della rapina subita dalla titolare di un negozio di Vicolo Rialto. Siamo in pieno centro a Treviso. La nostra Anna De Roberto con Alberto Pivetta si è spostata sul posto e è in grado di darci qualche dettaglio in più. Anna, a te. Sì, eccoci, siamo qua. Il negozio è negozio Petrina Abbigliamento, una famiglia storica. Hanno aperto nel 1962, c'era la famiglia Petrina, negozio ora gestito dalla figlia. Siamo in grado di darvi qualche dettaglio in più perché all'interno del negozio c'era la figlia, 10 del mattino, quindi pieno di gente qui in centro. Sono entrati in questo negozio in 3, 2 ragazze e un ragazzo, probabilmente di origine nomade, ma anche questo deve essere verificato. Sono entrati e hanno iniziato a parlare appunto con la titolare chiedendo di farsi mostrare dei vestiti. Hanno cercato di distrarla in questo modo mentre uno dei 3 le sfilava il portafoglio con dentro 150 euro in contanti. La donna se n'è accorta, ha iniziato a dire: cosa state facendo? Ma questo è il mio portafoglio, ed è andata in crisi. I 3 sono scappati, però sono riusciti a portarsi via il portafoglio. Abbiamo parlato qui con i vicini del negozio, qui c'è l'attività che si chiama I Droghieri. Ci hanno raccontato che tutto è avvenuto nel massimo silenzio, cioè nessuno si è reso conto di nulla. Loro sono riusciti a portare via il portafoglio e poi scappare. La polizia sta indagando, è arrivata qui una volante della polizia in Vicolo Rialto. Ricordiamo che è sabato mattina, pieno centro storico. Nessuno si è accorto di nulla, però i commercianti ci hanno detto insomma di avere paura. È un episodio isolato, ma un episodio che fa riflettere su quanto siano minacciati anche i commercianti del centro qui a Treviso. Appunto vi dicevamo, siamo riusciti a parlare con alcuni di loro, alcuni ci hanno raccontato di non essersi mai sentiti sicuri, soprattutto in questo periodo, e di aver anche denunciato il livello di degrado di questa strada, di cui molto spesso sono loro stessi ad occuparsi, anche
anche dal punto di vista delle pulizie. Allora, la titolare è stata trovata sotto shock qui seduta su una sedia, l'hanno raggiunta i familiari, quindi gli anziani coniugi Petrin, ed ha chiuso anticipatamente l'attività, quindi per carità doveva chiudere alle 12:30, ma l'attività è stata chiusa e riapre oggi pomeriggio alle 17. La donna è tornata a casa, ma i testimoni che erano qui ci hanno raccontato di averla vista seduta qui su una sedia ancora sotto shock. Grazie Anna per questi dettagli, davvero quello che sconvolge, no, è che siamo in pienissimo centro. Grazie Anna De Roberto e Alberto Pivetta. Noi adesso apriamo una finestra sulla politica partendo dal caso del centrodestra alle provinciali, perché pare che non ci si metta d'accordo, che i partiti di centrodestra correranno divisi alle provinciali di fine settembre nella Marca trevigiana, con il presidente provinciale di Fratelli d'Italia che non nasconde la propria amarezza e punta il dito contro la Lega. Abbiamo cercato fino all'ultimo di provare a fare una lista unitaria di centrodestra, e ribadisco unitaria di centrodestra perché qualche alleato invece voleva anche il PD e noi non eravamo disponibili, però purtroppo la Lega ci ha comunicato che loro sarebbero andati per conto proprio con una propria lista e quindi di conseguenza ognuno per sé. Non nasconde la propria amarezza il numero uno dei meloniani a Treviso, per cui il centrodestra alle provinciali, previste per fine settembre, doveva presentarsi unito. Nessuna alleanza invece né federazione per il Sant'Artemio. L'aria è quella dei separati in casa. Il segretario leghista Dimitri Coin si mostra sereno. Al momento 0 rimpianti. Non è che si presenti diviso, ogni partito fa la corsa a sé, è un modo che abbiamo deciso per ampliare il coinvolgimento dei consiglieri comunali, perché i candidati di fatto sono i consiglieri comunali, e noi in particolare anche per portare un maggiore entusiasmo sia tra i consiglieri coinvolti nella candidatura che tra quelli che poi andranno a votare. La grande incognita è sempre l'affluenza, perché è un'elezione che magari anche tra i consiglieri può essere sentita non tantissimo, invece così con un coinvolgimento maggiore, 16 per ogni lista, immagino se ne saranno almeno 4 di liste, vuol dire che di coinvolgimento ce ne sarà tanto. In casa Forza Italia la preoccupazione sembra un'altra: piuttosto che con gli alleati storici, meglio dialogare, almeno in questa fase, con il mondo civico. Ci sono molte amministrazioni civiche che fanno riferimento a noi, che guardano a noi con interesse, e noi riteniamo che questo canale di comunicazione non solo debba rimanere aperto ma debba essere potenziato, per cui andremo sempre di più in questa direzione qui, nel rispetto degli alleati ma anche nelle differenze. Noi siamo convinti dei nostri numeri e sono convinto che li dimostreremo anche il 29 settembre. Su una cosa azzurri e leghisti sembrano però d'accordo: le provinciali servono da termometro politico, all'orizzonte le regionali. Penso che ognuno stia cercando il proprio collocamento per poi rientrare nel centrodestra, però noi abbiamo delle peculiarità, vogliamo coltivarle e siamo convinti che anche le regionali queste differenze faranno in modo di attrarre un elettorato che oggi si trova disorientato. Possiamo parlare però di banco di prova per le imminenti regionali? Ma sono talmente lontane le regionali che non sappiamo nemmeno se si voterà nell'autunno prossimo oppure nella primavera addirittura successiva, quindi di fatto questo non lo è. Farà emergere però quelle che sono le proporzioni all'interno della provincia di Treviso dei singoli partiti, perché ogni partito vedrà esattamente su quanti amministratori può contare. Da un lato l'afflato unitario, dall'altro la realpolitik. In 10 secondi la sintesi di Borgia. Speriamo dopo queste elezioni provinciali di poter continuare il cammino di centrodestra per l'amministrazione della provincia. Vedremo, perché ormai non mi stupisco più di nulla. Fine settembre, tra l'altro, in cui ci saranno i giorni della festa della Lega a Prato della Fiera, festa che seguirà quella che è in corso invece in questi giorni, la festa democratica del partito a cui ha preso parte ieri sera la segretaria Elly Schlein, che è tornata ad attaccare la legge Calderoli sull'autonomia e ha commentato anche le dimissioni del ministro della Cultura Sangiuliano.
No, non sa da fare, la raccolta firme contro questa pessima autonomia differenziata sta andando a gonfie vele, invitiamo tutti a continuare a firmare. Io credo che sia una riforma che spacca in due un paese che ha bisogno di essere ricucito, fa male anche al nord, fa male anche al mondo produttivo, perché oggi che avremo bisogno di un'unica politica energetica comune europea, perché abbiamo i costi energetici più alti d'Europa in Italia. Questo lo sanno bene le famiglie che fanno fatica a pagare le bollette, ma anche le imprese che perdono competitività. Non è il momento in cui frammentare in 20 sistemi energetici diversi, giusto per citare uno dei temi che secondo questa pessima riforma potrebbe dividersi per tante quante sono le regioni italiane. Noi andremo avanti su questa raccolta, insisteremo e sono fiduciosa che riusciremo a bloccarla con il referendum. Non lo dice solo il Partito Democratico, lo dice anche l'autorevole fondazione Gimbe, che questa autonomia rischia di essere il colpo di grazia su un servizio sanitario nazionale già stremato a causa dei tagli di Giorgia Meloni e anche del blocco del personale che noi chiediamo da sempre di sbloccare. Ci hanno affossato una legge in Parlamento che chiedeva una cosa banale: più risorse e più personale, perché i reparti si stanno svuotando e le liste d'attesa si allungano all'infinito. Ma voglio dire, come rispettiamo il diritto alla salute degli italiani se devono aspettare un anno e mezzo per fare una mammografia o una gastroscopia? Crediamo che questa debba essere una priorità trasversale a tutte le forze politiche e noi insisteremo anche sulla prossima manovra che ci siano adeguate risorse per la sanità pubblica. Già oggi c'è tanta migrazione sanitaria dalle regioni del sud verso le regioni del centro e del nord. È un altro dei motivi per cui l'autonomia è dannosa anche dal punto di vista del nord. Le dimissioni di San Giuliano arrivano tardive, ma sono comunque l'atto più opportuno da quando è ministro. È lo specchio della classe dirigente di Giorgia Meloni, una classe dirigente arrogante, inebriata di potere, che ha passato il tempo a occupare posizioni nella cultura, hanno fatto disastri sul cinema, c'è stata una lettera durissima in questi giorni da parte del comparto del cinema, che è un'eccellenza italiana da salvaguardare, e per le lentezze e per la foga ideologica di questo governo ha visto una disoccupazione sfrenata. Rischiamo di perdere competenze vitali proprio nei giorni in cui Venezia è una finestra sul cinema italiano nel mondo. Così dunque la segretaria nazionale del Partito Democratico, che ieri era a Prato della Fiera insieme all'europarlamentare Stefano Bonaccini, questa mattina è arrivata la replica sull'autonomia del presidente del Veneto Zaia. Con il cardinal Zuppi come si andrà avanti? È un ottimo rapporto, persona che ho sempre stimato e non lo dico per piaggeria, non avevo dubbi sul fatto che desse la sua disponibilità a fare, per un confronto. No, ovviamente non diffondo la sua lettera perché è una lettera riservata che mi ha mandato. Devo dire che come dico io, non ci sono cattolici buoni e cattolici cattivi, ci sono, mi rifiuto di pensare che qualcuno possa pensare in giro per l'Italia che ci sia qualche italiano che vuole far morire di fame qualche altro italiano. L'autonomia deve essere un'opportunità per tutti e lo è. Ecco, però qui sta creando sempre maggiore frattura, è bastato sentire cosa ha detto De Luca a Treviso l'altra sera. Qui si va alla guerra civile se non si trova una mediazione. Ma guardi, io le dico una cosa, che i fondi della sanità sono divisi in maniera, quasi da farmacia, in maniera al centesimo tra le regioni con dei parametri. Penso anche che non si possa dire, non sia corretto dire che se le cose vanno male in qualche regione è colpa delle regioni dove le cose vanno bene. È un tema di efficienza e dall'altro è un tema di malagestio, non lo attribuisco agli attuali governatori, ma di decenni che si sono trascinati. Insomma, vorrebbe dire essere ipocriti, non riconoscere che alcune comunità del sud hanno avuto grossissimi problemi storicamente che si sono radicati e hanno consegnato quello che oggi è un disservizio, una malagestio che è diffusa. Su queste parole noi ci fermiamo per qualche istante, andiamo in pubblicità, torniamo tra poco. Ritorniamo in diretta da studio con la prima edizione di Antenna 3. Allora, prima della pubblicità vi abbiamo fatto sentire il botta e risposta tra Elly Schlein e Luca Zaia sull'autonomia. Oggi nel consueto focus del sabato l'ufficio studi della CGA di Mestre pone l'attenzione sugli stipendi dei lavoratori. Solo i lavoratori di Lombardia ed Emilia Romagna percepiscono uno stipendio più alto di quello dei veneti. Dopo Lecco, Vicenza è la provincia d'Italia dove si lavora
di più, ma naturalmente se al nord ci sono gli stipendi più alti, il sud non se la passa evidentemente decisamente bene. Sentiamo Paolo Zabeo, direttore dell'ufficio studi. Non si riesce a sentire niente. Comunque, insomma, nel suo intervento Zabeo naturalmente ha posto l'accento su questa tematica perché è stata ripresa naturalmente anche dall'ANSA. Gli stipendi del nord sono più alti, pensate, del 35% rispetto a quelli del sud. Poi nel corso dei nostri telegiornali ci torneremo. E torneremo anche sulla vicenda che vi abbiamo proposto in primo piano ieri sera, il lupo che scorrazza per le campagne trevigiane e questa volta sbrana e uccide un cagnolino di una famiglia a Ormelle. L'allerta resta alta, il presidente della provincia Marcon dice 6 fototrappole sono già attive per individuarlo. Per 2 volte in queste settimane i cagnolini aggrediti dal lupo del Piave erano riusciti a salvarsi dall'attacco, rimediando ferite, ma tornando sempre dai loro proprietari impauriti. Questa volta è andata nel peggiore dei modi. Un cucciolo di 5 mesi sbranato e ucciso dall'animale selvatico che ha colpito il cagnolino di una famiglia di Ormelle. Nottetempo si è avvicinato all'abitazione e ha preso di mira il cucciolo che era uscito a passeggiare in giardino, forse approfittando di un po' di fresco per la pioggia. Un'operazione rapida, quella con cui il lupo ha trovato la preda, l'ha azzannata ed è poi fuggito tra casa e campi. Il cagnolino invece è stato ritrovato nel primo mattino, sbranato e senza vita. Una situazione che sta diventando davvero molto pericolosa perché il lupo sembra davvero non avere più alcuna paura di avvicinarsi alle zone abitate dagli umani. Forse ha fame, forse si è smarrito, forse sta provando a diventare adulto. Fatto sta che da mesi ormai, da aprile cioè, da quando sono partite le prime segnalazioni, la situazione si sta di fatto aggravando sempre di più. Non solo, ma da un lupo parzialmente zoppo, la prima segnalazione riferiva di un esemplare giovane e non del tutto sano, si è passati ad altre immagini, ad altri episodi dove i lupi sono diventati almeno 2, se non forse di più. Un allarme che ha alzato progressivamente l'attenzione anche delle forze dell'ordine e della prefettura, costringendo a convocare il vertice del 27 agosto scorso con tutti i comuni dell'area golenale. Proprio in quell'occasione si era anche stabilito che almeno uno degli esemplari fosse una lupa. Dopo il via libera del Ministero, ora l'obiettivo della task force è quello di rintracciare e catturare l'esemplare, ma sempre nei limiti di rispetto della protezione di cui gode questo animale a livello europeo. Il presidente della provincia Stefano Marcon conferma che la squadra è già in azione. Io so che con il team di cattura è attivato e quindi dalla settimana prossima dovrebbero cominciare le procedure. Si sono attivati con i siti attrattivi, credo si chiamino, nel senso che ci sono 6 postazioni, provincia di Treviso, in location dove verosimilmente il lupo può presentarsi e quindi l'indicazione è sempre quella di non tenere animali domestici liberi e quindi cercare in qualche modo di proteggerli, non dare da mangiare al lupo ed attivarsi immediatamente nel caso di avvistamenti segnalando ai carabinieri appunto l'avvistamento del lupo. Adesso lasciamoli lavorare in modo tale insomma che non si scatenino curiosi, diciamo così, perché c'è bisogno insomma che gli addetti alla cattura possano lavorare in tranquillità, le procedure le conoscono. Io spero che diventino efficaci a breve. E dopo l'aumento delle predazioni sull'altopiano di Asiago e dopo gli avvistamenti anche a Marostica, anche in quella zona la Regione ha confermato le preoccupazioni di agricoltori, residenti e turisti sul tema dei lupi. La Commissione delle Politiche Agricole della Conferenza delle Regioni si è riunita per discutere della situazione e l'assessore veneto alla caccia e al territorio, Cristiano Corazzari, ha spiegato che verranno valutate iniziative per una diversa gestione della specie. Il primo passo sarà il coinvolgimento dei ministeri competenti, quindi un'intera fascia di territorio interessata a questo nuovo fenomeno. E poi ci sono i cani aggressivi, ogni tanto purtroppo la cronaca ci riporta a episodi anche piuttosto gravi che riguardano cani mordaci. Parte a Conegliano un corso per rieducare proprio quegli esemplari che abbiano morso e attaccato.
Scopo del corso è proprio questo, dare gli strumenti ai proprietari per comprendere meglio quali siano i bisogni e le motivazioni del proprio cane e quali possono essere le attività che aiutano il cane a star meglio, a essere soddisfatto, meno frustrato, insomma, e a poter vivere una relazione serena e via dicendo. Così Elena Bellaio, veterinaria esperta in comportamento, che inizierà questo percorso con una quarantina di partecipanti. Lezioni ad hoc per i proprietari di cani aggressivi che abbiano morso o attaccato, ma anche per coloro che desiderano imparare a conoscere e gestire nel miglior modo possibile il proprio amico a quattro zampe. Un'iniziativa importante patrocinata dall'ULS2 Marca Trevigiana, che i servizi veterinari dell'azienda sanitaria hanno attivato da anni e che ora partirà a Conegliano. L'obiettivo è quello di far fronte all'esigenza di riabilitare i cani che hanno mostrato comportamenti aggressivi e che, secondo l'ordinanza del Ministero della Salute, devono obbligatoriamente conseguire un patentino. La prima parte del corso è aperta anche a coloro che desiderano conoscere meglio il proprio animale o avere suggerimenti utili per gestirlo con maggior efficacia. Ci sarà una parte teorica ed una parte pratica con gli animali a seguito. La prima lezione si terrà il 14 settembre, poi altri 2 incontri il 28 settembre e il 5 ottobre. Per i familiari la più bella soddisfazione che io ho è che magari iniziano anche un po' per obbligo, un po' così, che dicono cosa vengo a fare. Alla fine del corso diciamo il più bel feedback che mi danno è: caspita, finalmente adesso ho capito tante cose che sottovalutavo e li vedo proprio affrontare più serenamente comunque anche un'eventuale problematica. Al termine del percorso i proprietari riceveranno l'attestato. Orrore invece a Fontanelle, una capretta sgozzata e prelevata da un piccolo terreno adiacente a un'abitazione, lo sdegno ovviamente del proprietario. L'hanno presa così, alzata probabilmente più di una persona, l'hanno alzata e dopo cos'è che hanno fatto? L'hanno scannata di brutto perché sono rimasti il segno della testa e delle corna per terra, sul sangue, l'impronta. Cioè proprio di una crudeltà che mi pare che anche a Tese hanno fatto fuori due caprette sull'asilo di Tese, se ben ricordo, poco tempo fa. Racconta quasi con un filo di voce Luigi Cecchetto la tristissima vicenda che ha colpito una delle sue caprette nella notte. Lola, figlia di Giana, è stata uccisa e prelevata nella notte da questo piccolo appezzamento di terreno adiacente all'abitazione dove Cecchetto tiene qualche animale domestico come galline e oche. L'area, nonostante i cartelli, è solo parzialmente videosorvegliata, quindi non sarà semplice risalire ai responsabili che sono già stati denunciati da Cecchetto. Videosorvegliata solo un po' più avanti, cioè quello che è la parte della mia abitazione è totalmente videosorvegliata 24 ore su 24, ma qua no. Una situazione davvero spiacevole sulla quale il proprietario proietta un futuro anche peggiore. Questa è una pista ciclabile e passano tanti bambini, si fermavano a carezzarle, però adesso bisognerà per forza di cose che trovi una soluzione, perché se me ne hanno preso una probabilmente questa sarà destinata a fare la stessa fine. È una cosa veramente che fa male il cuore, stringe il cuore vedere uccidere animali inerti. Allora oggi ultimo giorno di mostra del cinema, dovrebbe essere collegato in diretta il nostro Lorenzo Maier per tutti gli aggiornamenti di questa ultima giornata in vista del gran finale. Lorenzo, buongiorno. Buongiorno Lina, a te e ai nostri telespettatori. Sì, ultimo miglio della maratona, possiamo dire così. Questa mattina è tutta una mattinata di attesa e di preparazione per capire soprattutto chi tornerà al Lido. Ci sono molte chiacchiere, molte indiscrezioni, chiacchiere sull'acqua l'hanno chiamata qui. C'è chi giura che Nicole Kidman sia di ritorno per una possibile potenziale Coppa Volpi, chi invece sostiene che la giuria sia rimasta colpita da The Brutalist, che quindi potrebbe essere il Leone d'Oro. Per il Leone d'Oro viene dato come favorito Pedro Almodovar con La stanza accanto, un film che parla di vita, anche se tratta poi il tema delicatissimo dell'eutanasia. Daniel Craig del film Queer di Luca Guadagnino potrebbe essere un'altra Coppa Volpi al maschile.
insomma le indiscrezioni, i pronostici sono tanti, però su questo novero di nomi sicuramente qualche premiato ci sarà, perché poi non c'è solo il Leone d'Oro, ci sono appunto le Coppe Volpi e il premio Mastroianni alla migliore opera prima, insomma il palmarès della mostra ha diverse caselle ancora da riempire. Per ora è ancora tutto sospeso. Intorno alle 17 probabilmente potremo sapere qualcosa di più, perché si vedrà chi arriverà all'Excelsior, quindi ci sono già tutti gli appostamenti, perché solitamente poi chi arriva per essere premiato utilizza delle entrate secondarie proprio per non farsi vedere. Alle 19 inizierà questa cerimonia di chiusura condotta dalla madrina Sveva Arditi, e a seguire poi ci sarà la proiezione del film di chiusura, un film italiano di Pupi Avati che torna a Venezia per la 10ª volta per questo ruolo di chiudere la mostra, ovviamente fuori concorso, che abbiamo sentito anche sulle prospettive del cinema italiano, ha detto cose davvero interessanti. Un altro gossip, possiamo così dire, di queste ore è il nuovo ministro dei beni culturali Giuli, che curiosamente era qui a Venezia anche quando ha avuto la notizia della sua nomina a ministro della cultura. Qui a Venezia ovviamente per il suo precedente ruolo che aveva come direttore generale del Maxim di Roma e quindi legato al cinema, è uscito ieri anche qui da un accesso secondario per andare a Roma e giurare, quindi assumere il ruolo. Ci si domanda se oggi tornerà oppure no come ministro in carica. Solitamente il cerimoniale, almeno nelle ultime edizioni, non prevede la presenza in sala del ministro alla cultura in chiusura, mentre ovviamente in apertura è una cosa abbastanza assodata che ci sia. Però chissà se ci sarà qualche sorpresa, anche perché abbiamo chiesto e Giuli aveva fissato qui a Camera del Celso fino a domenica, è arrivato qui proprio i primi giorni quasi all'inizio del festival, per cui anche questa è una cosa su cui tutti stanno discutendo anche a livello politico. Ma ieri in realtà è stato già tempo di assegnazione di un premio importante come il Leoncino, un premio storico della mostra dato dagli studenti in cinema, ma che ha in giuria importanti rappresentanti anche come il consulente del Ministero dei Beni Culturali, ma dirigenti della Biennale stessa. Premio che è andato a un film di due registe francesi che hanno presentato questo loro film in concorso, che avevamo intervistato proprio alla vigilia del premio, quando loro ancora non sapevano che avrebbero ricevuto questo riconoscimento. Se sei d'accordo sentiamo un brano, un passo della loro intervista. Se la regia riesce a mandarci le interviste delle vincitrici del Leoncino. Vediamo. È la storia di un padre e dei suoi due figli. Il figlio maggiore è sempre più attirato dalla violenza, da un gruppo di amici che lo trascinano nelle attività dell'estrema destra, ed è la storia praticamente di un'opposizione anche politica che esplode a un certo punto, ma è anche un film sull'educazione dei figli, sui valori che noi vogliamo trasmettere ai nostri figli, su quello che noi vogliamo fare affinché loro siano educati, e anche sull'importanza del fatto che noi vogliamo che i nostri figli abbiano le nostre stesse idee. È stata un'emozione fortissima per noi, davvero far vedere il nostro film durante la proiezione ufficiale. Poi quando sono partiti i titoli di coda, immediatamente la gente ha cominciato ad applaudire e hanno
applaudito per 12 minuti, è stata davvero un'emozione fortissima per noi, è qualcosa che non riusciremo mai a dimenticare e oggi è stato un po' la continuazione di questo sogno, di qualcosa che continua a esistere anche oggi. Eccoci qui, Lina. Questi primi premi, no? Lorenzo, giusto per chiudere, cosa ci aspettiamo allora questa sera? Perché ora sapremo i verdetti secondo te? Allora, i verdetti secondo me li sapremo quasi sul finire del TG di Treviso, quindi non prima delle 20:10, poi dipenderà ovviamente anche dalla madrina quanto parlerà e quanto si protrarrà la cerimonia. Ci aspettiamo sicuramente qualche conferma, ma a mio modo di vedere anche una sorpresa. Benissimo, e allora aspettiamo. Lorenzo, grazie come sempre, grazie per il tuo lavoro in questa lunga settimana e vedremo questa sera appunto che direzione prenderà il Leone d'Oro. Grazie a Lorenzo Maier dal Lido di Venezia, sempre presente, sempre sul pezzo in questi giorni, perché noi adesso cambiamo completamente scenario dalla laguna alla montagna col nostro Lucio Zanato che è a Cesio Maggiore. Oggi si celebra un appuntamento importante e soprattutto si parla di economia di montagna. Lucio. Sì, buongiorno a te, buongiorno ai telespettatori di Antena 3, siamo in diretta a Cesio Maggiore, sono con i vertici di Latte Busche. Va detto che Latte Busche significa territorio montano, significa una storia nata 70 anni fa, nel 1954, ma che se vogliamo affonda le radici nella cooperazione voluta dalla Chiesa e dalla Lucia qui ancora alla fine dell'800. Intanto comincio con il Presidente, Modesto Del Cet. Presidente, cosa significa portare avanti questo valore che è il valore della cooperazione all'interno di un territorio che ricordiamo alla fine dell'Ottocento ma fino anche agli anni 50 qui significava fame? Significava fame, è stato un cambiamento epocale la nascita di Latte Busche 70 anni fa perché ha cambiato il modo di lavorare. Le piccole latterie, io ne facevo parte, dovevamo il latte munto andare a lavorarcelo, portarcelo a casa e rivendercelo. È arrivata Latte Busche, è arrivata un cambiamento e una sicurezza per chi produceva il latte. Era Latte Busche che veniva a prendere il latte, era Latte Busche che lavorava, vendeva il prodotto e a noi remunerava e remunera mensilmente il nostro reddito. Quindi, ecco, significa dare sicurezza di un reddito in montagna che non è per niente scontato. Non è per niente scontato, è una sicurezza che ha aiutato con questi cambiamenti a far sopravvivere questi territori, altrimenti c'è sì un po' di declino, ma sarebbe stato un declino molto più veloce senza questa realtà. Ecco, adesso invece andiamo al direttore generale perché 70 anni di Latte Busche, però 50 anni di direzione generale per Francesco Bortoli. Direttore, lei ha tastato il polso. Intanto quando ha fatto la sua relazione ha detto questo presidente qua, alcuni dicevano che forse non sarebbe rimasto perché non era pienamente convinto della cooperazione e adesso invece qui è un esempio di come la cooperazione tiene sulla montagna. No, io non ho mai detto che non era uno propenso alla cooperazione, anzi era il contrario, ma sa, quando uno ha seguito soprattutto le proprie aziende e si appresta a guidare un'azienda che è oltre i 100 milioni di fatturato, magari alla gente può venire qualche dubbio. Quando a me dicevano ma potrà fare il Presidente, io ho sempre detto sì, lo farà e lo farà bene, perché è orgoglioso, perché ha le capacità e anche perché ha un amore sviscerato, oltre che per la sua azienda, per l'azienda degli altri produttori di latte, e quindi queste sono delle caratteristiche così umane, diciamo, che portano a fare gli sforzi. Per il resto è cresciuto prima nella sua azienda in maniera importante, aveva un'aziendina piccolissima in famiglia, ora ha una bella azienda che si regge economicamente e ha trasferito le sue conoscenze all'interno della cooperativa. Ecco, torniamo alla cooperativa e torniamo soprattutto al fatto che voi, al di là ovviamente lei ha detto noi dobbiamo sempre comunque fare i conti, avete una visione che è quella territoriale, perché se non c'è l'allevatore, se non c'è il controllo del pascolo, non c'è tutela del territorio della montagna.
Ma certo, noi abbiamo sempre fatto un ragionamento legato al territorio. Prima ovviamente il territorio era vicino a noi, adesso si è un po' allontanato, mi spiego. Prima il territorio era il Feltrino, poi è diventato la provincia di Belluno, poi il Veneto. Visto che noi lavoriamo il 12% del latte che viene prodotto in Veneto, trasformiamo il 21% del latte destinato a DOP e facciamo il 24% delle forme di formaggio di grana che vengono prodotte in Veneto. Quindi il nostro territorio ha cambiato dimensione e quello che siamo riusciti a fare nel nostro territorio abbiamo cercato di trasportarlo, tenendo aperti gli stabilimenti che meritavano di essere tenuti aperti, specializzandoli e così ottenendo anche delle economie produttive che si sono rivelate nel tempo importanti per la crescita. Senta, diciamo alla presentazione alla posa della prima pietra c'era un sacerdote che era qui presente. Lui ci ha detto che la concordia è forse la parte più importante della cooperazione anche di Latte Busche. Ma guardi, non si riesce mai da soli a gestire una struttura importante come Latte Busche o come altre cooperative se non c'è una concordia all'interno prima di tutto della proprietà. Per questo ho fatto l'esempio dei presidenti ma anche dei vicepresidenti e avrei dovuto dire anche dei consigli di amministrazione. Le cose ormai non si fanno più, specie nella cooperazione, da soli. Bisogna avere un'equipe, un gruppo forte all'interno, coeso, che porta avanti i singoli argomenti, i singoli problemi in maniera importante e senza distinguo, perché il distinguo porta alla discordia e la discordia, come avete sentito anche il sacerdote, non ha detto la prima parte, ha detto che con la concordia si cresce. Non ho voluto dire la seconda, però con la discordia si distruggono anche le cose grandi. Allora diciamo che con l'unione si fa anche la forza e l'ultima domanda la faccio al Presidente del CET perché è una domanda politica. Oggi c'è il Presidente Zaia che vi ha guardato e vi ha detto a che punto siamo con le altre fusioni e qui c'era sia Lorenzo Bruniera di Latterie Soligo sia il Presidente di Latte Vicentine. Latterie Vicentine. Guardi, in questo momento ogni presidente ha a cuore la sua latteria, questo non c'è, non voglio. La cosa secondo me che potrebbe e dovrebbe iniziare subito sarebbe un po' di più collaborazione tra le cooperative. Io inizierei con quella e dopo i tempi diranno cosa fare. E con questo messaggio, avete capito, alle Vicentine e soprattutto alla Latteria Soligo, noi restituiamo la linea allo studio. È un messaggio economico e politico non da poco, per chi lo sa. A te, Lina. Grazie Lucio, grazie per questo collegamento, grazie ai vertici naturalmente della cooperativa. Allora noi chiudiamo, io ringrazio in regia Alessandro Granziera e Antonio Poll, vi ricordo dopo di noi il meteo e quindi a seguire Cook Academy e alle 14:30 il cinema con un classico, un grande classico, La Grande Guerra di Mario Monicelli. Grazie per averci seguito, vi rimando come sempre ai telegiornali di questa sera, intanto un buon pomeriggio a tutti.